13 agosto si parte dalla casa colonica di Sappada, Casa San Giusto, per andare in una delle parti più remota del Friuli. Andiamo nella valle del Vajont. E poi ad Erto, con un dubbio e un desiderio, incontrare Mauro Corona. Di conquista dell'uomo violò i segreti della natura e divenne strumento di un'immane distruzione. Siamo nel paese di Longarone, ci stiamo dirigendo verso la diga del Vajont. Nello stesso luogo è segnata anche la via per il paese di Erto, dove vive Mauro Corona. Forse lo troveremo all'osteria del Gallo Cedrone. Alle mie spalle una diga costruita dalle Assade, società adriatica dell'elettricità. La famosa e tragica diga del Vajont. Durante le operazioni di invaso del lago del Vajont si formò una spaccatura a forma di M sul monte Toc. Questa spaccatura fu rilevata da un ingegnere austriaco, però i signori di Venezia, gli architetti, insabbiarono tutto, licenziandolo. $4,60, $4,30 l'albero del piano. Immaginate che forza che ha preso. Il bacino mai smontato della diga del Vajont. Dietro di me però il monte Toc, da cui si staccò la frana che generò la catastrofe. La dinamica tragica ebbe queste cause. L'acqua, che normalmente scendeva nel bacino, non trovò più sfogo dal momento in cui fu costruita la diga. Come una vena che sta per scoppiare, l'acqua risaliva sempre più verso il monte, finché, non trovando più una via di sfogo, generò la frana fatidica. La forza dell'ondata ebbe due tragici urti. Il primo si generò in un'onda che travolse poi Longarone. Il secondo, di rimbalzo, riuscì ad arrivare fino alla cima di queste creste. Alle mie spalle il monte Toc, che nella lingua locale significa friabile. Vajont invece significa Vajont, va giù, franoso, impervio. Nel novembre 60 si ebbe una prima frana. Gli ingegneri corrotti e incompetenti che controllarono questa frana dissero va tutto bene. L'unica persona che si interessò della tragedia sin dagli anni 50, che ascoltò le voci delle persone, dei residenti della zona, degli espropriati, fu Tina Merlin, una giornalista che scriveva per l'Unità. In un unico concerto di voci che davano una sola ragione, lei fu l'unica a dire il contrario, la verità. L'amore del mostro dà un sentimento ipnotico.
Diga del Vajont costruita negli anni 50 dalle Assade. Questa era la diga più alta del mondo. La diga del Vajont rappresenta l'Italia degli anni 50, l'Italia della rinascita, l'Italia del dopoguerra. Anni 50, la diga del Vajont rappresentò per gli abitanti della valle una nuova vita, macchine, bar, vespe, il lavoro, soprattutto un motivo per non emigrare. Questa è la zona forse più tetra e ferigna del Friuli, grande terra di emigrazione. Da qui partivano i friulani per raggiungere perfino i luoghi sperduti della Siberia. Erto, nome più appropriato a questa strada così ripida non poteva esserci. Paese di Erto, freschezza delle acque, sulle tracce di Mauro Corona. Alta Valcellina, casa abbandonata. Qui c'è il richiamo della classe 1939. C'è scritto viva, viva perché si festeggiava finalmente l'uscita del borgo natio. Trovata l'osteria del Gaglio Cedrone, Mauro Corona non c'è, dentro i suoi libri. Ci hanno detto che Mauro Corona è in paese, forse lo troveremo. Ci hanno detto che probabilmente si trova o al laboratorio o al bar. Erto Nuovo, il laboratorio di Mauro Corona, l'immancabile toscano. Sì, col signor Corona adesso Alberto vi faccio una bella foto. Searching for a heart of gold, and I'm getting old. Abbiamo trovato Mauro Corona. Questo invece è il microcosmo. Ma qui c'è anche lei, signor Corona. Sì. Mauro. E si brinda, basta, si brinda. Grande. Grande. Guarda, aspetta.